villa singola di recente costruzione sulle colline di Brecciarola, nel comune di Casalincontrada. La villa, con vista panoramica sui monti, è composta da un piano terra con ampia sala, stanza TV, cucina, bagno, stireria con annessi terrazzi, portico, giardino di metri quadri 700, oltre ad area parcheggio di metri quadri 350, primo piano con 3 camere da letto, bagno, portico e 3 terrazzi, di complessivi metri quadri 190, secondo piano, con lastrico solare panoramico, piano seminterrato, con taverna e garage, a pochi minuti dal mare e dalla montagna, oltre ai centri commerciali e dai vari servizi.